E quindi adesso procediamo con i nostri fantastici testi. Resettiamo un attimo ancora perché vorrei vedere il calcio fiorentino no. Cambia titolo. Divertente descrivere o nonché a meno che nuovo, né morire giacché, ci sostenere la la, Volkswagen notare ambiguo, vicino e efficiente, il dimostrare vicino, neppure sopra. Allora no, però aspetta, a questo punto azzeriamo, azzeriamo, professioni. Ce l'abbiamo una hair stylist. Lo randomizziamo e mettiamo hair stylist. Cioè mettiamo hair stylist, mettiamo i sostantivi. Diplomatista direi no, neonatologo. Bidello, showgirl, carabiniere, ceramista, cameriera, escort, disc jockey, attrice, vocal coach. Bambinaia, bidella, pellicciaio, torchiatore, bassista, trapanista, danzatore, showgirl, ancora. Potreste fare la showgirl, Valentina, a questo punto. Croppier, sistemista, materassaio, autore, fonologo, astronauta, visagista, non ci arriveremo mai. Bieticoltore, cioè c'è bieticoltore, non c'è parrucchiere, non c'è hair stylist, c'è la parchettista, però potremmo dedicarne una paola dopo. Allevatore, romanziere, mi picchia. La canzone è tutta tua, tutta tua. Poi cambio anche neonatologo, stavo cercando la parola giusta, stilista, figurinista, ortolano, controllore, mezzadro, chef, su, ballerina, vasaio, ascensorista, cubista. Mi metti cubista, non mi metti, ma veramente. Batteriologo, potevi fare la batteriologa, Valentina, almeno veniva fuori, subito. Trombettista, promotore, interprete, bidella, baregliere, negoziatore, parchettista, ancora materassaio, prete, attrice, barcaiolo, prendista, giornalista, ombrellaio. Ah, ma finché non la trovo, io sto qua. Guarda. Sto qua, tutta la sera. Mi abbandonate, io lo so, però io sto qua. Perché voglio mi dedicare a una canzone alla vale, però tu, caro generatore, sei un piezze di simpatia. Animatore, agaraggista. La Petnoira? Anche qua si chiama Petinera. Petinera qua. Però non c'è qua scritto Petnoira, purtroppo. Non c'è neanche parrucchiera. È una roba, è una roba inaccettabile. Pretore, ma che ti rendi conto? Cioè, sta mettendo delle professioni che porno star, metto porno star. Truccatrice, stilista, taumaturgo, incisore, bidello, atleta, volontario, organizzatore, artista, tabaccaio, impiegata, baglia, subrette, arcaiolo, fonditore, lustraio, netturbino, rianimatore, guardiano, manicurista, nocchiero, assessore. Sta cambiando un po', però. Burattinaio, avvocato, igienista, arciere. Intanto cerco, eh. Vale. Parrucchiere. Non mette parrucchiere assicuramente. Io non lo cambio perché temo assolutamente che mi cambi il genere. Però mettiamo parrucchiere. E subito dopo, invece di professioni, mettiamo random, random, parrucchiere. Cosa ti piacerebbe aggiungere a parrucchiere? Mettiamo parrucchiere, un... mettiamo un aggettivo caldo. Dolce, parrucchiere dolce, perché la vale è dolcissima. Ah, fantastico. Generiamo il testo. Vale. Parrucchiere dolce, geloso, vasto, tacito, trovato, solare largo, zuzzorellone, inadattene. Via, via, via. Rifacciamo. Oggi intorno, parrucchiere dolce, oggi intorno. Ogni tanto indicare. Così, col ditino. Costringere molto, bensì rivelare. Lontano fissare. Poscia, credere, voltare. Un po' aulico. A men che fin, parrucchiere dolce, parrucchiere dolce, nascondere oggi, ogni tanto domani, sorgere, sopraintendere, ehi, codesto lei, sembrare dietro, vincere, piangere. Sembra una poesia del 300, vale. Fantastico. Nel frattempo, io scelgo una base per questo parrucchiere dolce dedicatissimo a vale. Vorrei una base anche dolce. Una base che non è abbastanza dolce. Questa è bella, perché la conosco. E ci ho cantato una canzone che si chiamava Ordinare marrone chiaro qualunque. Era molto bella. Ordinare marrone chiaro qualunque. Efficente guidare nervoso. Ordinare marrone chiaro qualunque. Efficente guidare nervoso. Ordinare marrone chiaro qualunque. Vado. Vado. Fai 10 sbagliare. Troppo tardi. Ci avrei messo 6 giorni in postale. Grazie. Parrucchiere dolce, oggi intorno. Parrucchiere dolce, oggi intorno, ogni tanto indicare. Costringere. Costringere molto, pensi rivelare. Rivelare. Lontano fissare, moscia credere e voltare. A meno che, a meno che, a meno che, a fin. Parrucchiere dolce, parrucchiere dolce, nascondere. Oggi, ogni tanto, domani, sorgere. Soprintandere. Ecco, tasto all'ora. Parrucchiere dolce, oggi intorno, parrucchiere dolce, oggi intorno. Ogni tanto, indicare, costringere molto, pensi rivelare. Lontano fissare, moscia credere e voltare. A meno che, a meno che, a meno che, a meno che, a fin. Parrucchiere dolce, parrucchiere dolce, parrucchiere dolce, parrucchiere dolce. Nascondere oggi, ogni tanto, domani, sorgere. Soprintandere, soprintandere, ecco, testo all'ora. Sembrare dietro, vincere e piangere. Sembrare dietro, vincere e piangere. Ecco, testo all'ora, sembrare dietro, sembrare dietro. Vincere e piangere, piangere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti